Scatman's World. Bella raga, ciao a tutti dal Comandone Veneziano, sono su Football Manager FIOI e ho visto la partecipazione per questa serie, allora proviamo a portarla. Adesso allora, ho scelto, sono con il tablet, tutti i nomi che avete consigliato li ho presi. Nel senso presi, facciamo un rapporto, ho migliorato gli osservatori, sono molto più forti. E ho rimesso il discorso di avere i nomi delle competizioni ufficiali, quindi voi facciamo più Slate, queste robe qua, perché sapete che come ha bisogno di queste mod, che trovate tutto nei siti di Football Manager. E niente, cominciamo. Questo video sarà praticamente un video dove vediamo se tutti i giocatori che avete consigliato, che conosco anch'io comunque ragazzi, ma vi ringrazio perché siete anche voi esperti, anzi ormai forse anche più esperti, perché io fino a Football Manager, guarda, fino al 2008-2009 proprio ero un nerd di proporzioni bibliche, cioè conoscevo tutti, io ancora mi vanto di un Gareth Bale, preso il primo anno del Southampton, cioè che veramente tutti i miei amici mi sparavano, ma chi cazzo è questo? Ma potrei veramente dire tanti giocatori, anche Royce, stessa cosa, Götze, cioè, diciamo, mi vanto, lo dico proprio apertamente, di aver scoperto, almeno nel mio piccolo, nell'ambito del mio gioco, tantissimi giocatori. E adesso però chiaramente col lavoro, con tutti i casini del mondo, non ho più tempo di stare dietro 1000 anni. Una volta mi seguivo tutti i campionati, proprio era un drogato, dai, un drogato di calcio. Vabbè, cominciamo. Allora, Sané. Sané è un giocatore che mi ispira tanto. Mi dà 3 stelline come potenziale. Fai un'offerta, io direi di provare. 145, ma che cazzo? Guarda, proviamo 3, 8 e 11. Se ti va bene, ok. Anche faccio proponi, proprio così, no, perché è pazzo. Keita, 2 stelle così. No, non mi convince. Il giocatore... che sboro, guarda pure... beh, vedi, Denis Suarez, ma mi piace un casino questo giocatore qua, guarda, ha un'eleganza, è proprio un giocatore del cume, però... Guarda, proviamo, cominciamo un 3-8, però se non vuole venire, non vuole venire. Non c'è nulla da fare, purtroppo. Tanti hanno detto che devo giocare senza... E c'è quel giocatore delle Ranieri e basta, però divertiamoci anche un po' ragazzi, se no veramente è una rottura di coglioni, questo non arriverà mai. Witzel, sarebbe un acquisto di qualità, Axel Giampaolo Witzel, ok, allora Axel Witzel però si abbassa, proviamo 1,5. Ho cominciato la preparazione, la preparazione sarà basata molto sulla forma fisica nella prima parte, poi ci alleniamo nel gioco di squadra e nell'intesa e per finire poi sempre limiamo l'attacco, la difesa, queste cose qua. 48 mesi, io direi di sparare, intanto andiamo a 7,5, è chiaro che ammazza, ho 22 vogliono subito, no, non posso assolutamente. Proviamo un 4 milioni subito e un 8. Però se sto stronzo, magari con tutto rispetto, Olla, ti voglio bene, sei un bel ragazzo, però dovrei cliccare, grazie. Proponi, bisogna andare a compromessi qua. Però Witzel, cioè io non ho tanti soldi comunque, perché ho anche gli ingaggi che devo stare attento. Proviamo 8 milioni. E però è dura. 22, no, beh, non esiste. Troppi soldi per il momento. Ah, adesso avevo il porco di Rabiot. Il porco di Rabiot che mi sembra buono. Sì, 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 mi sembra buono. Abbiamo dei buoni osservatori. Rabiot è giovane, Rabiot è giovane. È vero che in Premier un giocatore così è sempre un... proviamo... Devo cominciare bassi, però ho paura che così me li mangio tutti. Vabbè, vediamo. Sì, 61, cioè, ma siete, ora posso dare al massimo 7,5 e 6. Vabbè, però ragazzi, avete visto perché è impossibile fare acquisti, click. Sembra un acquisto di qualità, questo lo voglio, un difensore ho bisogno assolutamente. Su Glick voglio spendere un po', perché l'ho allenato in tutte le squadre, l'ho comprato in tutte le squadre. Questo Football Manager è una bestia, fa non so quanti gol, direi anche 7-5, vediamo. 10 milioni subito, allora se mi abbassi questo a 3, 8, 12, perdono, 12 milioni, ora abbassiamo questo. Vabbè, ok. Sì, sì, Click è un acquisto assolutamente da fare.
Savic non è interessato, neanche non provo. Balanta, qualche dubbio? Qualche dubbio Balanta, però cazzo. Balanta lo con marcature, questo cioè, che è un po' lento. Vediamo se lo per pochi soldi lo portiamo, vediamo 5 milioni subito, proprio così, 5 milioni e basta. 20 milioni, ok, 7,5, però qua vecchio, 3,8. 10 milioni, quelli sarei a posto per la difesa, però vogliamo anche altri giocatori. Proviamo 8. 8 milioni, oddio, 50, subito 12, vabbè, intanto facciamo fare un'offerta, poi valutiamo, vediamo un po' anche Bruno Perez, qui un buon acquisto, Bruno Perez, e anche lui l'ho già provato ed è una bestia ragazzi, è veramente una bestia, ma basta, ok. Ma che vogliono soldi però sti figli della mignotta. Si aggiusta, ok. Bruno Perez, quindi sono a posto a destra, non ho più problemi. Oh, Stendera. 3. Ma... Vediamo un po'. Diciamo che è polivalente, mi fa tanti ruoli. È un po' bravo in tutto, però in marcatura è una merda. Era tanto giovane. Vediamo quanto vogliono. Proviamo così. In Germania vogliono sempre. Ok, 22 milioni direi anche no, vecchio. 7 milioni e 5. 17,6. Quelli subito, non puoi chiedermene così tanti subito, non te li do. 9 milioni. Vabbè, dopo si valuterà, pareco, vabbè, chiaro. Questo magari, cazzo, è una bestia. Romero non è veramente interessato a trasferirsi. Cazzo. Peccato, peccato. Sì, non guardo i parametri di tutti perché li so già, quindi anche per quello, ragazzi. No, aspetta un attimo. Abbiamo un'offerta o così o così. Ok, ha già un accordo per trasferirsi, niente. Questo ha un bel potenziale. Questo ha un buon... Aspetta un attimo. Questo ha un buon potenziale. 22 anni, mi può ricoprire mediano centrocampista. Non è malissimo, può essere una buona riserva. Ha la clausola rescissoria, 14 milioni di clausola. Solo con la clausola viene via questo. Non lo so, non lo so, però c'è il potenziale 3 stelle e mezzo su 5. Proviamo solo se proviamo così, se no fanculo. Neanche faccio proponi, proprio. Sarebbe un buon acquisto, però non mi dà grandi marcatura, è molto lento. No, no, non mi convince. Questo 3 stelle. 3 stelle. Bisogna di comprare un giocatore a pochi soldi, cazzo. Ok. E questo comunque è già un buon giocatore, è già un buon giocatore. Non titolare, però è una buonissima. Questo lo voglio. Però Tielemans 3 stelle. 3 stelle. 3 stelle. Però c'ho il giovanissimo. Questo lo prendo quasi sempre. Vediamo un attimo. Sì, vabbè, però cioè, vi rendete conto, cioè, sono pazzi, cioè, veramente, Coric, Ante Coric, TC, non è che merito tanto però,
Cioè, non è facile. Questo per esempio non non lo conosco molto bene, onestamente. Così se no. Pavon. Tecnica. Questo sì, dai, questo vediamo. Però è chiaro che c'è un titolare, uno così giovane, la vedo un po' dura. Vabbè, adesso ci pensiamo. Allora, vedere. Vediamo Campos. Quindi i pallini del Cume sono. Questo mi fa tutto, è forte, non c'è niente da fare. Sì, magari, cazzo. Io lo amo, giocatore, lo seguo da diverso tempo, mi è sempre piaciuto. Lo comprerei subito, cazzo. E adesso c'è un posto che mi avete chiesto che volete vedere il mercato. Io Ratemen sì. No, però aspetta. Cazzo, però. Vediamo così. Lo lascio in prestito. Va bene, andiamo un po' avanti. Oh, Glick accettata, Glick. Accettata. Allora, vediamo. Oh, contratto esistente, anche Spozio, però vuole 4 e no. Cioè, calma. 3 e 9 ti posso dare, per quanto sei una bestia. Ingaggio la firma. 3 milioni. Madonna, mi costa tanto, però è prosa forte. Questo è perfetto per la Premier League, è perfetto. Vabbè, i 4 alla firma li lascio, però almeno 4,25. 4 e 4. Ok, spero vuole tanto, però, eh. Vuole tanto sto stronzo. Bruno Perez, anche lui. Perché ha tante richieste. Vabbè, io i bonus li lascio sempre, ragazzi, però caso di sessione, vabbè. Io queste cose le lascio perché comunque con queste squadre qua anche non è che ho un progetto di 1000 anni, quindi non mi interessa in caso se li posso, cioè, possono anche andare via, posso sempre rigirarmene le squadre, non è quello il problema. Però che lui vuole tanto, cazzo. Dai. Il River accetta, vabbè. Vabbè, lo sapete che io per me sono fondamentali i difensori. Io voglio anche 5 difensori forti, non me ne frega un cazzo, perché sono i ruoli che si spaccano di più ed è fondamentale. Eh, questo no, questo non mi interessava, però no. Ho scelto altre cose. Per l'offerta. No, sinceramente non mi convince. I dettagli dell'accordo per Coric. Ma valgono troppo, ragazzi. Cioè, non è accettabile. Io te lo cazzo. 26 milioni. Puoi essere forte quanto vuoi, ma non. Guarda che non conosco un cazzo. Eh, Cioè, sono troppi soldi. Non ce li ho più che altro. Cioè, ma sembra tipo guarda, l'ultima parte che posso fare, perché io comunque mi fido di voi, ragazzi, che se ripeto non l'ho seguito moltissimo. Possiamo fare così, ma. Boh, non lo so. 11 e 9, no, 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 assolutamente no. Pure l'abbiamo rifiutata Tielemans. Lui mi dispiace un po'. 50 milioni abbiamo. Rifiutata Sané, vabbè. Cioè, veramente non puoi far mercato. Sané l'ho ripreso volentieri, cazzo. Sané è stata respinta. Intenzione di discutere questi dettagli proprio ora sempre incazzato. Stai zitto. Questo lo vorrei tanto. Farei carte false per questo. Proviamo 11 milioni e 11. Allora io ci provo, non mi interessa. Balanta accettata, quindi abbiamo Glick, Mammana. Cominciamo a prenderne tanti, calma.
12 milioni su, dopo devo fare chiaramente questo prende poco però a livello di ingaggio. Io me li prenderei tutti, cazzo. Li prenderei tutti. Adesso vediamo, perché non è che posso prendere 50 difensori. Dopo devo fare una scelta. Non è facile, ragazzi, non è semplice. Il primo colpo, Kamil Glik è un nuovo giocatore dell'Eister, questo per carità non l'ho pagato, perché saranno dedotti 16 milioni dal budget di 79, perché 79? No, devo modificarlo perché non 50 ne ho messi, vabbè, adesso modifichiamo l'accordo, ok, 16 milioni, perfetto, non lo pago poco, però ho bisogno di un difensore come Glik, assolutamente, accetta. Ok, vabbè, qua tutti vogliono man mano, è chiaro, insomma. Vabbè, e qua devo un attimo però modificare, dopo modifichiamo il budget. E l'Ester acquista Glick. Lo mandiamo a un corso, perfetto. Peccato, arriva anche Balanta, difesa sistemata, alla fine ho visto la concorrenza per man mano. Andiamo su Balanta, quindi la difesa sistemata alla grandissima, sono stracoperto come volevo, certo li ho pagati tutti e due non poco perché veramente non li ho pagati poco, però adesso sono veramente a posto, 12 milioni uno. 15 l'altro, sicuramente non sono pochi soldi, però almeno sono stracoperto, che anche se ho problemi di turnover, robe così, io voglio avere almeno 4 centrali titolari, cioè questa è sempre stata la mia politica. Adesso almeno un centrocampista e una alla sinistra, ecco, adesso un attimo, ovviamente c'è che trequartista centrale, adesso devo prendere gente giovane e spendere poco, perché sennò i soldi fanno presto andare via. Anche Bruno Perez è arrivato, quindi fate anche la fascia destra, che era anche questa per me fondamentale, 10 milioni subito, poi vabbè i 5 sì anche degli altri, diciamo che sono ehm, colerate, tutti quanti i bonus e robe, quindi insomma dai, non ha un impatto inferiore sul bilancio, dai, per fortuna. Perfetto. Adesso dai, ti sto puntando Sansone a sinistra, che è l'unica alternativa che costa poco, che me l'hanno consigliato anche i miei osservatori. Però bisogna assolutamente un trequartista, posso anche rinunciare al centrocampista centrale, perché tanto andiamo a vedere un attimo. Allora abbiamo, vabbè, Drinkwater e Kanté, poi abbiamo Ilner e King. Allora, Ilner, per carità, non è un campione, però insomma per essere la riserva ha esperienza, che si è giocato pochissimo nel vero Leicester. E Andy King, anche lui non è di certo un mostro, però sono riserve, cioè siamo Leicester, è chiaro che i centrocampisti centrali sono importanti, però vediamo, dovrei trovare che Tielemans sono 40 milioni, cioè, ma stiamo scherzando. Stavo pensando a Crane Vittar, ma purtroppo è l'Atletico, è un altro giocatore che mi piaceva tantissimo. Sono poche le possibilità, purtroppo, sono pochi i giocatori che vogliono venire all'Eister. Già ho fatto una difesa forte e la difesa è fondamentale su questo gioco. La tentazione è tanto alta perché ho visto, allora io ho anche spostando un po' il budget dei trasferimenti per quello che mi dava 79 in realtà. Cioè non ho ben capito questa storia, nel senso spostando la barra ti aumentava il coso. Comunque sono riuscito a trovare l'equilibrio perfetto per non esagerare con il budget e qua direi che è perfetto. Ho ancora 28 milioni, considerando anche gli ingaggi che sono veramente là, siamo vicini, non dico al baratro, però siamo messi non benissimo, cioè siamo giusti e direi di chiudere il mercato qua, cioè mi sembra un mercato veramente intelligente, spero, con Bernardeschi che vuole venire, comunque ho 23 milioni, non sono pochi, però Sansone purtroppo ha rifiutato. E... È vero che ho poche riserve a centrocampo e che trequartista anche non ce l'ho, però sto allenando la squadra anche a 2 punti, quindi al massimo levo Kazaki e metto Ulloa e metto i due attaccanti, però Bernardeschi a 21 anni lo prendo. Cioè, quindi abbiamo preso Glick, Balanta, Perez e Bernardeschi. Mi sembra un mercato veramente importante e positivo, ecco dai. Io direi di chiuderla qua, da adesso, basta. L'unico bonus che abbiamo avuto è quei 25 milioni in più che ci siamo messi per andare a 50, ma adesso basta ragazzi. Abbiamo concluso, certo che è chiaro che gli ingaggi adesso devo stare attento perché ho sacrificato gli ingaggi, quindi so cazzi, purtroppo c'è poco da fare, ho speso di più per i giocatori, adesso vediamo di riuscire a vendere qualcuno, però ecco il mercato finisce qui ragazzi. Adesso ci dedichiamo, è vero che abbiamo già finito
Io lo finisco subito prestissimo perché voglio allenarli tutti quanti, averli già in squadra entro il 10 luglio, siamo l'11, quindi ok, siamo andati bene. Adesso quindi nel prossimo video ci saranno nel prossimo video partiremo dalla prima giornata di campionato perché dove farò un riassunto del mercato, delle altre squadre, proprio il nostro mercato è finito in entrata assolutamente, che non c'ha più soldi, quindi questa è la realtà. Sono soddisfatto, son soddisfatto. È normale che Glick non sarà cioè adesso vediamo se metto titolare o no, perché vorrei partire con la squadra di base con ecco Bernardeschi sì lo metto subito, però vediamo dai, però son conte e Bruno Perez, ecco Brunone Perez giocherà subito titolare perché è una bestia, è mostruosa. Okay raga dai, adesso però chiaramente non abbiam più bonus di budget, quindi adesso per dire il prossimo anno o ci danno soldi loro o la squadra rimane questa. Quindi non come il Leeds che là insomma i bonus in base alla promozione, vabbè abbiamo un po' esagerato forse, però chiaramente 'sto gioco qua già è statico, dobbiamo anche un po' divertirci, se no è la fine. Vediamo se riusciamo a fare il miracolo con l'Leicester, che l'obiettivo comunque è entrare in Europa League. Almeno quinto mi piacerebbe, in Champions la vedo dura, cioè un conto è la favola della realtà, un conto è il gioco che poi ancora non tiene conto della vittoria dell'Leicester, quindi qua lotta per non retrocedere. Raga, un saluto dal commentone veneziano. Ciao! Ho accettato.